Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi faremo uno slime argentato di Elmer's con la glitter glue, vabbè, vabbè. Ce ne sono 7 ml. Elmer's è la marca Elmer's di buona qualità. Glitter glue con la glitterata. Quello c'è principessino e non deve venire qua perché non ci entra nulla, non c'entra niente questo video. Quindi ora dobbiamo aggiungere la colla qua nella scatola. Forse ci riesco. E ce l'ho fatta. Fatto. Fatta. Scusate. Non ci sto. Ok. Poca. Non abbondiamo perché sennò queste si finiscono. Non dobbiamo mai abbondare perché sennò sono sprecate. Ok, ne vedo già poca, non tanta, ma non poca, ma nemmeno tantissima, come fanno le mie amiche. Oh, devo riposare. Grazie. Ok. Scusate ragazzi che è veramente difficile. Mescolare con una mano e con l'altra tenendo la telecamera. In questo video lo faccio io perché sto male. Sto male, ho la febbre. È da giovedì che non vado a scuola. Aspettate ragazzi, non ce la faccio. Devo potermi fare mescolare così. Me lo vedete pure meglio e ce la faccio pure io. Mescolo pure meglio senza che cada nulla perché se no mia mamma mi ammazza. Così.
aggiungiamo il livro per lentine. Ho detto soluzione salina. Dammi anche soluzione salina. Abbondiamo. Mettiamo sulla spatola. Ok, abbondiamo. Forse questo è un po' troppo. Ora la rimettiamo dentro, non la buttiamo. Ok, aspettate, la fogliamo. Che si fa che è caduto prima. Ok. Voilà. Argentata. Non so se si possono farci le bolle. Che con il glitter non credo, ovviamente faccio piccoli gli slime perché mi piacciono i mini. Mi piace ragazzi, volete giocare? Venite a casa mia. Via Casalima, numero 5. Vedete qua lo slime che io gioco insieme. Lo slime, anche il slime l'ho fatto insieme molto tempo fa. Ovviamente l'ho fatto grosso così, non mi azzarderei mai. Ho fatto tanti piccoli slime come questi e tac, mescolati insieme. Soprattutto con anche questo. Quali preferite? Un commento per questo, un like per questo. Per questo, se preferite questo, dite che preferite questo nei commenti. Aggendato piccolo. E se preferite questo, nei commenti dorato, grande o grande piccolo, tanto capisco perché. Raggiungiamo 30.000 mi piace per un quarto episodio su un altro episodio sugli slime. Per raggiungere 400 iscritti. Ok, ciao ragazzi, ci vediamo in un prossimo video. A domani? Forse.